Buonasera, di Stefania, Seducente scende la pioggia. Seducente scende la pioggia, un tintinio fisso ed incessante. Non si placca, ma continua questa sua musica argentina, e le foglie l'accolgono, diventano loro dimora, magari per un giorno o solo qualche ora. Ed il cielo si nasconde, un mantello di nuvole grigie assorte si espande, rubando la sua luce, il suo colore acceso ed estasiante. Tutto diventa cupo in un istante, ma la natura si colora di fiori e col vento nell'aria pare danzare sotto i tuoi occhi profumare. La pioggia incessante bagna il tuo viso, accarezza le tue palpebre, le tue labbra voluttuose. Tu, immobile, ti godi la bellezza di un istante in cui ogni goccia sfugge, evade e persuade. Grazie. Grazie.